Solo in questo mondo di merda si possono definire degli innocenti persone come quelle e rimanere con la faccia seria. Ma questo è il punto. Vediamo un peccato capitale ad ogni angolo di strada, in ogni abitazione. E lo tolleriamo. Lo tolleriamo perché lo consideriamo comune, insignificante. Lo tolleriamo mattina, pomeriggio e sera. Adesso basta, però. Servirò da esempio. E ciò che ho fatto ora verrà prima decodificato, poi studiato e infine seguito. Per sempre. Sono nato confuso. Quante domande vi ho poste, quanti mi hanno risposto illuso. È un cataclisma, sto mondo ha più faccia di un prisma. Ci vuole carisma, scosso con un sisma. La mia rima come un aforisma, ma zero pervenista. La butto in sta mischia, sperando che qualcuno la capisca e non se ne fischia. Qua sono tutti schiavi della varietà che sta tristezza intorno. Quando è papa e poi il terzo mondo, culo. Chi tutto, chi niente, va in alto, chi mente. Non puoi dire niente, non sei intelligente come tutta sta gente, compreso me. Cosa vuoi che faccia? Continuare a testa bassa, consapevole che il vostro tanto amato premier fa il premio solo per la sua faccia. Basta, un povero dimetterebbe il suo pasto per darlo a un altro. Ovvio. Un ricco invece farebbe l'impossibile per rubarlo. Legge del più forte come nella foresta. Cielo grigio fuori la finestra. Chi non ha niente, niente spera. Certo. Chi ha tutto vuole ancora di più, vita nera. Nera. Un fiore che non sboccia in primavera. Se, andiamo avanti così, se. Hater sul beat, hater. Big up, big up. G-O-G-O-G-O. Avarizia. Peccati capitali dappertutto.